Sotto il sole, sopra il mare ti voglio, sta nascendo un altro giorno ti voglio, e se tu vorrai, te lo vivrai. Rino Gaetano l'aveva incisa su una cassetta d'uso personale, perché sia il testo sia la musica erano ancora da completare. Ti voglio sarebbe potuta diventare uno dei suoi cavalli di battaglia se la morte non lo avesse colpito appena due anni dopo. Ecco però che a 40 anni esatti dal successo di Gianna in un Tereg più, la musica di Gaetano torna a rivivere, grazie al cantautore romano Artù, al quale la sorella di Rino ha deciso di affidare la bozza. Il risultato è sorprendente. La regia del video è di Maurizio Nichetti, e non è un caso. Nella canzone Ufo a Ufo, Rino cantava L'anno prossimo gira un film con Nichetti, Ufo Taplan. Di anni ne sono passati molti di più, ma quell'Ufo è finalmente arrivato. La stagione dei vent'anni corre sulle ferrovie Il finale della canzone ripropone la registrazione originale del provino, con la vera voce di Gaetano.